TG Plus News edizione di Treviso, buonasera. In apertura del nostro notiziario la cronaca. I carabinieri del nucleo investigativo di Treviso e della compagnia di Castelfranco Veneto, coordinati dalla Procura della Repubblica di Treviso, a seguito dei fatti occorsi la scorsa notte in Castelfranco Veneto, via Pagnana, che hanno portato al decesso di un giovane, Lorenzo Cristea, 20 anni, di Trebaseleghe, e al ferimento gravissimo di Alessandro Bortolami, 22enne, di Zero Branco, ricoverato in terapia intensiva all'ospedale di Montebelluna. Hanno arrestato Badr Rouaji, 19 anni, di Montebelluna, incensurato per omicidio, tentato omicidio, rissa aggravata e porto d'armi ed oggetti atti ad offendere. E Taha Bennani, 21 anni, per rissa aggravata, lesioni personali e porto di armi ed oggetti atti ad offendere. Nel contempo sono state denunciate in stato di libertà 7 persone, tutte maggiorenni di giovane età, per rissa aggravata. L'accoltellamento sarebbe avvenuto con un coltello a serramanico di tipo militare. Ci sarebbe inoltre un video registrato da un testimone che documenterebbe il delitto. Cambiamo argomento. Dalle 14:30 di oggi, lunedì 5 maggio, i vigili del fuoco sono impegnati in numerosi interventi a causa del maltempo che ha colpito la provincia. Le squadre del Comando Provinciale dei Vigili del Fuoco stanno operando principalmente per la rimozione di alberi e rami pericolanti, oltre che per liberare le strade da ostacoli alla circolazione. Finora sono stati effettuati una quindicina di interventi, concentrati soprattutto nei comuni di Treviso, Paese Conegliano, Preganziol, Ponte di Piave e Villorba. E a proposito di maltempo, il meteo regionale segnala che tra il pomeriggio di oggi, lunedì 5 maggio, e la prima parte di domani, il tempo sarà in prevalenza instabile, a tratti perturbato, con precipitazioni a prevalente carattere di rovescio temporale, localmente anche forti, più frequenti sulle zone centro-settentrionali e con quantitativi localmente abbondanti, specie sui settori orientali, dove i fenomeni potranno risultare più persistenti o ripetuti. Fenomeni più irregolari potranno verificarsi nella seconda parte di martedì 6 maggio. Il centro funzionale decentrato della Protezione Civile del Veneto ha previsto dalle 14 di oggi alla stessa ora di domani la fase operativa di attenzione gialla per temporali in tutto il territorio regionale. Voltiamo pagina, parliamo di sanità. Nuove tecnologie robotiche e assolutamente innovative per migliorare ulteriormente la presa in carico dei pazienti più complessi. 3 le nuove apparecchiature che l'ULSS 2 ha acquistato per l'unità operativa complessa di medicina fisica e riabilitativa dell'ospedale Cafoncello di Treviso. Un cambiamento, quello legato all'introduzione di questi nuovi sistemi, che è una vera e propria evoluzione dei percorsi di cura, che richiede formazione specifica e una profonda trasformazione culturale e organizzativa. Le nuove apparecchiature non solo ampliano le possibilità terapeutiche, ma consentono di mettere la tecnologia al servizio della personalizzazione delle cure e della centralità del paziente. Si tratta infatti di strumenti progettati per potenziare efficacia, sicurezza e tempestività degli interventi riabilitativi, con particolare attenzione alle persone più fragili. I dettagli nel nostro sito notizieplus.it. Si chiude qui il nostro notiziario. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.